silenzio. Il lupo ulula alla luna. Silenzio. I tizi consunti danno gli ultimi guizzi. Silenzio. Il contadino russa per la stanchezza della giornata di fatica. E l'ora in cui la civetta grida dal tetto. E l'ora in cui le tombe si spalancano. E l'ora della notte. E l'ora di noi spiriti della notte, che fuggiamo la luce del giorno e inseguiamo questo buio come un sogno. Accendete le torce per rallegrare la nostra casa di bosco. Ognuno di voi danzi e saltelli, piroettandosi leggero come gli uccelli danzanti di ramo in ramo. E tutti insieme cantiamo e danziamo, tenendoci per mano con la grazia delle fate. Vadano gli elfi e le fatine a benedire il palazzo degli innamorati con la rugiada della notte, e allontanate dalle loro stanze ogni fattura nemica. Vi aspetteremo qui, allo spuntar della nuova alba. E aspettandovi, celebreremo con un coro perfetto il rito della notte. Se noi ombre della notte vi abbiamo annoiato per un po' delle vostre ore, perdonateci. Fate conto anche voi che sia stato un sogno, un bel sogno di una notte di mezza estate, che vi ha mostrato meravigliosi paesaggi, strane visioni e scusateci per la pochezza del nostro tema. La prossima volta ci prenderemo la briga di raccontarvi cose molto, ma molto più importanti.